Lotta all'evasione, alla criminalità organizzata, allo spaccio e alla contraffazione. Questo l'intenso 2015 della Guardia di Finanza di Arezzo che si è concretizzato in centinaia di denunce, 120 delitti di natura fiscale perseguiti, centinaia di verifiche ed altrettanti controlli fiscali che hanno portato all'accertamento di 8 milioni di evasione e alla denuncia di oltre 100 invisibili al fisco. Notevoli risorse sono state investite nei controlli nel settore della spesa pubblica nazionale comunitaria finalizzata a contrastare le frodi e le distrazioni illecite di denaro pubblico. 8 le persone segnalate alla Corte dei Conti e al Tribunale con oltre 1,7 milioni di euro di danni erariali accertati. 4.200 invece le attività ispettive svolte dal Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Arezzo nel contrasto all'evasione. Le indagini sui casi di evasione più gravi effettuate nel 2015 sono sfociate nella denuncia all'autorità giudiziaria di 108 persone e a 4 arresti. Fondamentali le misure più incisive a garanzia del credito erariale con l'applicazione sempre più frequente del sequestro per equivalente di beni mobili e immobili agli evasori che ammontano nel 2015 ad oltre 8,5 milioni di euro a fronte dei 29 milioni circa di beni proposti all'autorità giudiziaria. Nelle indagini svolte nei settori dei reati societari e fallimentari, truffa, associazione a delinquere, reati bancari ed esercizio abusivo dell'attività finanziaria sono 45 soggetti denunciati di cui 4 tratti in arresto. Sono stati inoltre sequestrati oltre 4.000 articoli merceologici falsificati e o privi dei requisiti di legge con 21 soggetti segnalati alle competenti autorità. Le attività in materia di sostanze stupefacenti hanno portato al sequestro di oltre un chilo tra cocaina ed hashish alla denuncia di 9 persone a 7 arresti e 26 segnalazioni. Infine, nell'ambito del controllo economico del territorio e del concorso alla sicurezza e all'ordine pubblico, nel 2005 sono stati impegnati 1.460 pattuglie, controllati 700 atomezzi ed identificato 779 persone.